Reve sosta in mezzo a nulla La strada è riaperta dal luogo perchè era stata chiusata e fu ferro di neve nel corso della notte Infatti si vede che sono inquiso questa nuova che si va a pulirla La strada è in mezzo a mezzo a mezzo a mezzo a mezzo Non si vede qualcosa Beh oddio, qua le strade si vede quanto è davanti e si vede che non c'è nulla Ciao Bianco Fa un grado fa Non neanche fa tutto questo vento Peccato che c'è il vento Come al solito Piove Io Volevo fare una foto Faccio molto la ricicla E ora che giriamo col vento diciamo di taglio Guarda Ci rimuovo la bufera Questa strada mi sa che presto la richiedono qui Questa è la strada che dovevamo fare ieri sera E poi abbiamo fatto 40 km Magari un motivo c'era Sarà chiusa Sto vedendo l'ambiente E' la prima volta che vedo bianco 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 in questa terra Solo bianco Ecco qua Se il vento Era un po' più clemente Era poco da fretta col drone E farlo volare su questo bianco Magari un vento che non ci sia vento qua sopra Anche se non piove Sì sì Giustamente E' la prima strada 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 Passata E' la prima strada Improvata Un belmento Il Vista e sono tutta asfaltata in differenza da altri pezzi secondo me ti provano di asfaltarla ma dato il tempo riescono a fare a parte che questi due lavori possono fare questi due lavori sono in estate riescono a fare un pezzettino alla volta probabilmente fanno un pezzo l'acqua è caldo non so un chilometro l'anno perché al caldo la neve lavorare sotto una bufera d'evento come quelle che ci stanno qua non è vero che sia che fa una strada per il massimo magari in Catranna ritiene caldi però non è ghiacciata è il soggetto è una calcata vedi quant'acqua è un blocco di ghiaccio è davanti io ce la vedo meglio ora facciamo il giro si sembra un blocco unico di ghiaccio a parte che qua fa un grado ancora non si è sciolta che è incastrata proprio nella nella roccia in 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 in